A perso la vita in un tragico incidente stradale una giovane di 21 anni di Tuturano, Francesca Brogna intorno alle 11.30 di questa mattina percorreva a bordo della sua Citroen C3 di colore bianco la strada che collega il capologo Messapico alla frazione di Tuturano in direzione Brindisi quando per cause ancora in corso di accertamento l'autovettura è sbandata improvvisamente a sinistra sfiorando un albero di olivo e il guardrail passando nel mezzo e terminando la soccorsa in aperta campagna. La ragazza è stata sbalzata fuori dall'auto ed è morta sul colpo. Vani i soccorsi del 118 che una volta sul posto non ha potuto far altro che constatare il decesso della giovane. Sul luogo dell'incidente sono intervenuti i vigili urbani di Brindisi per i rilievi di rito.